Infatti saranno 2 puntate speciali, lo capite dalla musica, siamo in piazza a Milano, non in piazza Duomo, nella piazza che è il cuore dell'area del Friuli Venezia Giulia, tra tante attività che si possono fare proprio per conoscere ancora di più i saperi e i sapori della nostra regione, tra artigianato e agroalimentare. Ci sarà tanto da scoprire negli stand curati appunto dalla regione Friuli Venezia Giulia e dall'ERSA, quindi la musica, spazi e scorci della nostra regione, 2 puntate dedicate a Artigiano in Fiera, sotto Natale, Ponte dell'Immacolata e Sant'Ambrogio, per i milanesi occasione per conoscere quindi anche la nostra regione, una grande vetrina. Venite con noi in viaggio. Iniziamo il nostro viaggio da Bottoni e non solo, con la signora Laura. Sì, buongiorno. Di dove? Sono originaria di Zugliano, ma ho un laboratorio a Udine, vivo a Udine. Bottoni non solo già spiega molto, ma quel non solo raccoglie tante cose. Cosa fate? Facciamo ceramica, un laboratorio di ceramica, e siccome il bottone mi ha sempre affascinato ho deciso di caratterizzarmi nel fare ceramica con i bottoni. Sono bottoni che raccolgono diverse tecniche, diverse argille. Cerco di portare in un oggetto piccolo che può essere utilizzato nella quotidianità il mondo della ceramica in tutte le sue sfumature. Quando è nata questa idea e come... È nata circa una decina d'anni fa. E io in realtà sono laureata in scienze dell'informazione, ho lavorato per 15 anni in una ditta regionale di informatica e dopo 6 anni fa ho deciso di licenziarmi dopo aver iniziato a fare ceramica, inseguendo il progetto di aprire un laboratorio di ceramica. Un cambio radicale. Sì, però insomma, che ci dice che ogni tanto è anche possibile inseguire i propri sogni. Belli, vero signora? Sì, apprezzano. E allora buon Artigiano in Fiera, grazie. Tante realtà nuove che non avevo mai conosciuto, almeno nuove per me, qui Artigiano in Fiera. Emanuele, Bolina Sail, atmosfera qua di mare, cosa fate? Noi prepariamo le borse riciclando le vele, quindi le vele dismesse, le recuperiamo, le puliamo, scegliamo le parti migliori e quindi gli diamo una nuova vita alle vele che hanno navigato. Quindi continuiamo la storia che hanno fatto in mare, le portiamo sulla terraferma in modo che possa continuare. Sì, forse in mare non hanno visto quello che possono vedere in una borsa di una donna, credo che sono avventure ancora più ricche. Certo. Come è nata questa idea e dove siete voi? Allora, noi siamo a Lignano Sabbiadoro, è nata qualche anno fa, diciamo, da un incontro per caso tramite la mia socia che lavorava prima costruendo le vele, e vedendo tutti questi materiali quando poi venivano cambiate, che venivano buttati via, era un peccato, diciamo, perché sono materiali molto particolari, resistenti e durano anche dopo che vengono dismessi dalla barca. E questa ad esempio è una borsa in carbonio, che è un materiale molto tecnico di una barca da regata. All'interno comunque le foderiamo tutte quante con un'altra vela, e la particolarità inoltre è che su ognuna, oltre ad essere tutte numerate perché sono tutti pezzi unici, scriviamo da dove ha navigato, il tipo di vela e il materiale, quindi ognuna è ancora più unica. Veramente una storia unica. Grazie ancora. Grazie a voi. Beatrice e Marta sono altre 2 artigiane che troviamo. Voi che cosa fate? Come vi chiamate? Noi ci chiamiamo Impronta Creativa e lavoriamo in famiglia e lavoriamo nei tessuti. La nostra specialità è fare tappezzeria, tende, tutto quello che riguarda il complemento d'arredo e gli arredamenti per la casa. In questo caso dentro la fiera abbiamo portato degli oggetti natalizi, delle cose sfiziose anche per ragazzi, tipo scritte in 3D, oppure delle confezioni, tovagliette, dei puff, delle cose piccole e delle cose più grandi, e speriamo che comunque abbiano un buon riscontro, perché è la nostra prima esperienza in assoluto come fiera e come manifestazione in generale. Fino adesso com'è andata? Sì, bene, per essere la prima volta bene, e quindi siamo felici, siamo proprio contenti e soddisfatti soprattutto anche dello stand e anche dell'organizzazione dell'ERSA e di tutto quello che è il Friuli Venezia Giulia. Molto bene. Qua vi trovano i milanesi, invece in Friuli dove vi trovano? In Friuli siamo in centro a Udine, ma un piccolo negozio molto piccolo, e laboratorio a Moruzzo, quindi fuori Udine, in mezzo alle colline, tra Udine e San Daniele. Quando è nata questa realtà? Questa attività è nata, diciamo, come eredità dai genitori, perché abbiamo il padre e la mamma che facevano tappezzerie, fanno ancora, ci aiutano, e abbiamo portato avanti questa tradizione, e dopo, unita alle nostre competenze
competenze che sono l'architettura, l'arredamento e tutto ciò che è il bello, cerchiamo insomma di completare anche gli arredamenti alle persone e dare un aiuto in più, una marcia in più sulle loro case. E fate anche da modelle, vedo, perché Ci siamo lanciati su una linea di coprispalla molto easy. Sì. e collane e orecchini natalizi, fantastico. Buona giornata. Gazza ladra, sono venuta anch'io dietro a fare la ladra di idee, ma io non sono brava così come voi. Cosa fate? Noi siamo specializzate in fiori, composizioni di fiori come vedi, per centri tavola, per abbellire la casa, per tutte queste cose che come articoli da regalo praticamente. No? Da quanto tempo è nata e dove siete? Ho 80 anni. 80? Non avrei detto. La pecora canta però. E niente, sono dunque 1976, mia moglie, sono 40 anni e sono 7 anni che facciamo questa fiera che la trovo molto ma molto interessante. Vedo tanti che arrivano proprio a cercare il regalo particolare. Però adesso devo dirti la verità, voi giovani di abbellire la casa o di mettere un centro tavola, non è che non abbiate gusto, un po' non avete soldi, poi non avete, e quei pochi che avete li adoperate per fare altre cose, per mangiare, per andare via, per andare al ristorante. E perciò portare un centro tavola sulla tavola, che non è che venga regalato, quindi per cui ha un costo realmente che non tutti i giovani possono. Però un po' di colore tira su. Dove vi trovano in Friuli? Dove siete voi? Siamo a Colloredo di Prato. Perfetto. Siamo lì da 30 anni, quindi per cui Utilizzate, vedo, diversi materiali. sono le rose disidratate che rimangono così nel tempo. E questo è kiwi, tutto naturale, tutto Per naturale. esempio il legno di kiwi e le rose disidratate. C'è l'ortensia, anche quella disidratata, e c'è l'edera che è disidratata anche lei. Praticamente tutte le cose sono vere, ecco, questa è la nostra fortuna, diciamo. E qua torno più nelle mie zone con Tiziana della Carnica Arte Tessile. Buongiorno. Siete, insomma, vi conoscono in tanti, ma per chi non vi conoscesse presentiamo la vostra. Chi non ci conosce, noi siamo una tessitura artistica storica ormai da diversi anni a Villa Santina, quindi in Carnia, nel cuore della Carnia. Siamo produttori di articoli per la casa, di biancheria per la casa, con tecnica jacquard, quindi abbiamo i telai di produzione e facciamo tutta quella che è la tradizione carnica come disegni, come decori caratteristici, un po' ricavati dall'antica storia di Jacopo Linussio, che era tessitore nel Settecento in Carnia, e poi anche linee più nuove, più moderne, correnti, per tutte le esigenze, per le case moderne, per le case antiche, per qualsiasi cosa. Siamo prevalentemente portati per il puro lino e il misto lino-cotone, filati di altissima qualità, di provenienza italiana. E basta, lavoriamo in casa e produciamo le cose più belle che ci sono in Carnia, secondo me. Un fascino senza tempo che non passa mai, non è legato alle mode, assolutamente. Alle mode, pur mantenendo sempre un filo che si adegua anche ai cambiamenti di gusto, di colore e di scelta delle persone, per cui riusciamo ad accontentare un po' tutti quanti. Ci sono ancora dei motivi o dei decori da scoprire, che scoprite nel passato? Certamente abbiamo ripreso dal passato, dal Settecento, molti disegni appunto dell'antica fabbrica Linussio. Qual era quello che andava per la maggiore nel Settecento? Per la maggiore sicuramente era questo, ed è un colore, un disegno, un decoro che Linussio adoperava nelle sue tele, che poi venivano esportate da Venezia, che all'epoca la Repubblica Serenissima di Venezia era un po' quella che gestiva tutto il nord, e poi arrivavano in Oriente con tutta la tradizione che potevamo portare con i nostri tessuti, e noi abbiamo ripreso e questi disegni e altri decori. Poi abbiamo una linea di fiori di montagna che qua non abbiamo portato perché a Milano non ci parevano adeguati, e che sono antichi anche questi, molto antichi, e riprendono tutti i decori dei fiori carnici bellissimi dei nostri boschi.
Un'altra prima volta Artigiano in Fiera è quella di Mosaic Life, io le avrei messi a Spilimbergo per ovvie ragioni, invece in realtà... Siamo di Tarcento. E com'è nata questa avventura? Mio padre ha fatto la scuola tantissimi anni fa, adesso è andato in pensione l'anno scorso. Io sono cresciuta in laboratorio e mi sono inventata un sacco di cose nuove per Artigiano in Fiera. Da quanto tempo esiste quindi questa... L'attività ha 40 anni. Sì. E fate un po' di tutto, quindi... Partiamo dalla tesserina in mosaico per fare l'orecchino, arriviamo fino al ritratto personalizzato. Tante cosine come i de regalo, i portachiavi, segnalibri, abbiamo fatto segnalibri in metallo e mosaico, e magnete, calamite come i de regalo, tante persone le collezionano, tanti gioielli, diciamo che è il mosaico portato nella vita quotidiana per tutti. Dalle cose più importanti, infatti, decorative a quelle proprio più piccoline. Come sta andando Artigiano in Fiera? Vi piace? Vi dà riscontro? Abbastanza bene, c'è tanta gente, tante persone rimangono stupite, vedo interesse, quindi bene. Katia invece è un habitué di Artigiano in Fiera, il 5º anno qua, cuori di terra, ma non solo cuori, aggiungo. No, non solo cuori, però il 90% sì, il simbolo che preferisco di più, che ha qualsiasi significato, amore, amicizia, affetto, tutto. Cosa proponete qui in particolare, in generale, con la vostra attività? Io faccio molta oggettistica d'arredamento e mi piace soprattutto l'arredamento di interni e perciò vado sui pannelli d'arredamento che sono pezzi unici e lavoro molto anche su commissione. Perciò Materiale usato? il materiale è la ceramica e anche il grès, che è un materiale molto più duro che viene cotto ad un'alta temperatura, e posso fare anche le cose alimentari, perché col grès si può fare anche cose alimentari. Com'è la vita di un'artigiana? Faticosa ma molto soddisfacente, almeno perché l'artigiano di solito fa quello che ama, perciò non è stancante, ma alla fine non è mai stancante. È stato un cambio di vita o era un'attività? È stato un cambio di vita, facevo tutto un altro lavoro, prima sempre manuale, ok, lavoravo per terzisti, però ho detto adesso basta, voglio fare quello che mi piace nella vita, ed è questo, la ceramica. Qui a Milano vi trovano i milanesi, i friulani dove vi possono trovare? In Friuli mi trovano a Udine, nel laboratorio negozio, in via Petrarca 45, è molto grande, tengo corsi, tengo anche lo spazio aperto per gente che già sa lavorare e viene nel mio laboratorio perché gli affitto tutta l'attrezzatura necessaria per lavorare. Devo dire che è il paradiso delle donne, perché ancora borse particolarissime con la calzeria Corradino. Cosa fate? Di Fagagna, giusto? Sì, noi uniamo un po' la tradizione antica, perché è un laboratorio vecchio ancora di mio papà di 70 anni, dove si fanno anche le scarpe su misura, però portiamo dei materiali alternativi tipo queste borse fatte con le tende da sole, che va un po' sul tecnico e sul riciclato, che è importante anche per l'ambiente, no? E si cerca di fare anche linee con design un po' diverso per non cadere nel banale, diciamo, no? Vedo anche che avete però non solo borse ma anche... Ho fatto anche degli accessori d'arredamento, quelli sono contenitori che vengono usati per le legne o per portare le coperte, i giocattoli, complementi arredo. Si cerca un po' di spaziare su varie cose per non essere sempre troppo banali, ecco, diciamo. La calzatura su misura viene ricercata sempre di più? La calzatura su misura è un prodotto di nicchia che però è un alternativo alla grande distribuzione e alle cose usuali. Quindi è un mercato più stretto, però importante, ecco, diciamo. Siete rimasti in pochi perché è una vera e propria arte, credo, no? Questo bisogna dirlo, perché in effetti la massa magari batte sui centri commerciali, ma c'è chi ancora vuole le cose come una volta. Noi facciamo le cose come una volta ancora. La distilleria buiese non è di Buia, dobbiamo partire da lì con Cristiano. Esatto, la distilleria buiese appartiene alla famiglia Buiese dal 1918, quindi a 99 anni che facciamo questa attività. Siamo a Martignacco, sulla strada statale che da Udine va verso San Daniele. E niente, siamo presenti qui all'Artigiano in Fiera, per noi è il 5º anno, abbiamo ormai una clientela consolidata che ogni anno ritorna sia per acquistare le grappe sia per acquistare i regali natalizi.
Qual è il vostro prodotto di punta o anche qualcosa di creativo che magari avete aggiunto voi che portate avanti l'attività? Allora, qui a Milano viene particolarmente apprezzato la grappa, perché ovviamente da friulani abbiamo una buona tradizione. Poi abbiamo portato anche molti vetri soffiati, che fanno parte ormai storicamente della nostra produzione, quindi sono degli articoli che si adattano al regalo, che appunto è il tema di questa manifestazione. Prossimo anno una grande festa per il secolo di vita? Assolutamente sì, stiamo iniziando ad organizzare degli eventi proprio in occasione del centenario dell'attività. Sì. Ma i vetri soffiati sono arrivati dopo? Perché sono due cose... Assolutamente sì, i vetri soffiati ormai fanno un po' parte della tradizione, nel senso che ormai dal 1985 che lavoriamo con i vetri soffiati. Certamente è un settore che si è evoluto nel corso del tempo e quindi le forme sono ovviamente cambiate. Tuttavia noi manteniamo delle produzioni disegnate ancora dall'architetto Mangani nel 1985 che sono tuttora valide dopo molti anni. Partiamo dalla renna perché siamo quasi sotto Natale, ma anche il leoncino non è male. Mi diceva, i prodotti di punta di quest'anno degli asciubelli. Gli asciugabelli sono la novità di quest'anno. Questa è stata fatta proprio l'altra settimana, prima di venire da un'idea di mia cognata Flaviana, che realizza gli asciugabelli. Ha avuto l'idea di fare la renna ed è venuta veramente simpatica, e questa è di questa primavera. Voi siete a Manzano, da quanto tempo esiste questa? È uno che siamo a Manzano, produciamo a Manzano e abbiamo praticamente la linea di asciugabelli, che sono degli asciugamani prodotti in Italia e realizzati a forma di vari animaletti, ma non solo, anche semplicemente delle confezioni da idea regalo, e per cui è tutto produzione italiana. Artigiano in fiera è una bella esperienza che vale la pena. Sì, sono parecchi anni che la faccio ed è forse l'unica in Europa di queste dimensioni. Possiamo trovare veramente tutto quello che c'è nel mondo. È chiaro che noi cerchiamo di promuovere le nostre cose del Friuli, perché comunque lo stand del Friuli senza il forse, è il più bello della fiera, perché è quello più ben realizzato. Ceramiche Zoccolani in questo stand con Cristina. Sì. Dove siete? Dove vi trovo? Dov'è la vostra azienda? Siamo di San Vito al Tagliamento, abbiamo un'azienda già da un trentennio e facciamo ceramica fatta a mano, completamente dipinta a mano, e la nostra caratteristica è cercare di personalizzare il nostro istinto e tirarlo fuori al meglio. Insomma, declinate poi la ceramica in diversi oggetti, dai più piccoli. Cerchiamo di fare oggettistica, però ci piace anche fare arredamento, complementi per arredamento, i quali la ceramica ci permette di variare molto, no? Di poter fare vari oggetti, e tutto quello che possiamo realizzare cerchiamo di realizzarlo comunque al meglio. Poi vedo che c'è anche spazio per il friulano, ovviamente, per rappresentare il Friuli, no? Rappresentiamo chiaramente il Friuli, che è una bellissima terra. Artigiano in fiera, com'è una bella esperienza? Contenti che l'ESA ci può ospitare in questo Milano, di questo spazio, perché ci dà l'opportunità di farci conoscere e di presentare il prodotto che è friulano, e poi per riportarlo chiaramente magari nella nostra terra. Non poteva mancare ovviamente un pezzo forte della nostra regione, che sono le coltellerie, in particolare le coltellerie Masuttin, in questo caso di Maniago. La signora? Io sono Emanuela, la moglie del titolare, Claudio Masutti. Lui fa forbici da quando aveva 14 anni, quindi una vita di forbici, sì. Ma era una tradizione di famiglia? Era andato a lavorare lui in una... È andato a lavorare alla vecchia Coricama e lì ha dovuto scegliere fra forbici e coltelli, e lui ha scelto forbici. Facciamo forbici di tutti i tipi, di ogni genere, dalle sarto a quelle piccoline agli articoli per la manicure.
In particolare adesso ci siamo specializzati sulla manicure. Anche perché credo che insomma sia anche un settore in espansione. Sì, funziona bene, adesso sta tornando la qualità delle nostre forbici. Lavoriamo con artigiani vicini, un'artigiana che ci fa tutti gli astucci di pelle, quindi è proprio produzione Friuli e basta, friulana e basta. Totalmente artigianale. Com'è la vita dell'artigiano? Dura, ma... È dura, però anche se adesso è andato in pensione, perché ha l'età della pensione, però lui continua, perché è una cosa che proprio gli piace tanto. Beh, l'ha trasmessa anche a lei? A me l'ha trasmessa, io faccio un altro mestiere, però vado a vendere le sue forbici. Ho imparato a riconoscere come si fanno, come si regolano, a che cosa servono. È un'arte, quanto si sta a realizzare? Io banalmente chiedo a realizzare una forbice. Ci vuole un bel po' di tempo, anche insegnare ad un ragazzo a fare forbici ci vuole un bel po' di tempo. Per imparare a far bene una forbice ci vuole dai 2 ai 3 anni, perché bisogna regolare la lama. Ecco, la cosa importante di una forbice è la regolatura del taglio, la regolatura della lama. E più piccole sono e più fatica si fa. Euroblades di Maniago con il signor Giovanni Cimarosti, titolare. Esatto. Fondatore anche? No, l'azienda è stata fondata da mio padre, dopo è passata di mano io e mio fratello, adesso sono solo io praticamente. Coltelli a tutto... Coltelli a tutto campo, ma noi siamo specializzati in coltelleria cucina e professionale. E quindi adesso che sono tutti pazzi per la cucina dovrebbe essere un buon momento, credo. Sì, adesso sì, è un buon momento, bisogna sfruttarlo possibilmente, no? Comunque sì, sta andando bene, facciamo dei coltelli molto buoni, sono andati in mano a grandi chef anche. Per esempio c'è uno che vi ha dato una soddisfazione particolare? Diciamo che non è che ti diano tante soddisfazioni gli chef, li adoperano, però sono tipi un po' particolari, no? Con la puzza sotto il naso, tranne Zoppolatti, lo diciamo, tranne Paolo Zoppolatti che è il nostro amico della trasmissione. Sì, comunque l'amico di mia moglie che lei lo adora, quello lì. Io invece preferisco la... Lei non è geloso comunque? No, io preferisco la Benedetta Parodi, a dir la verità. Noi siamo praticamente da mio nonno che faceva forbici, mio papà che faceva coltelli e dopo siamo io e mio fratello. Adesso non so, vedremo come andiamo avanti, se mio nipote porterà avanti la tradizione. Ce lo auguriamo. Grazie intanto. Manifestazioni come questa, grazie anche alla Regione che ci permette di fare queste cose qua. Io spero che ci sia anche un buon ritorno, una buona immagine portiamo in giro per l'Italia, comunque, indipendentemente solo da Maniago, ma in tutti quanti. Con la bandiera del Friuli dietro, vedi? Sì. Anche quella rossa di guerra abbiamo, Oltre che quella di pace abbiamo anche quella della guerra, per cui noi siamo molto agguerriti facendo coltelli. E ci addentriamo nel mondo della fornacina con Tania e con tutte quelle che sono le vostre particolarità, dalle acquesantiere in special modo, ma anche con un tema dominante di quest'anno che avete scelto appositamente per Artigiano in Fiera. Sì, i mestieri. Abbiamo preparato tutti i mestieri che ci sono venuti in mente. Sì. C'è anche l'alpino, che insomma è sicuramente una figura importante in Friuli Venezia Giulia, ordinati per ordine alfabetico. Sì. Così insomma ognuno fuori dal proprio studio può avere una targa speciale. Sì. La fornacina dove si trova? Allora, il nostro negozio è in centro a Udine, centro storico, in via Zanon 23, e il laboratorio sta invece a Domanins, in provincia di Pordenone. Ecco, voi vi siete specializzati in alcune cose in particolare, ma coprite poi... Sì, noi facciamo il crest porcellanato, per cui noi abbiamo una parte sacra, diciamo, che abbiamo come tema, facciamo anche delle fiere per il sacro, se no abbiamo anche dei servizi di piatti, cose così, però quest'anno abbiamo puntato sui mestieri. Però con uno stile che si distingue subito. C'è gente per lei e quindi la lascio perché Milano è importante. Grazie. Continua la nostra carrellata tra gli artigiani della nostra regione. Giochi di luce, cosa fa in particolare Francesco? Giochi di luce produce oggettistica in vetro, noi siamo di Pasian di Prato, alle porte di Udine, e da oltre 20 anni creiamo questi oggetti in vetro
come potete vedere. Se Chi è fate... stato ad avere l'illuminazione, l'idea di questa attività? Mia madre che è qui presente, che adesso sta seguendo una cliente. Esatto, lei ha fondato l'azienda oltre 20 anni fa e adesso la portiamo avanti. Il vetro ha sempre un fascino magico, ma anche richiede tantissima sapienza proprio artigianale. Beh, assolutamente, è uno dei mestieri più antichi, è anche uno dei mestieri più complessi, se vogliamo, che ha bisogno di trucchi di lavorazione particolari. Mia madre ha imparato a Murano e poi dopo si è affinata nella tecnica personale. Qui vedo tanto Natale per ovvie ragioni, ma il vetro c'è tutto l'anno, i vostri oggetti coprono un po' tutte le categorie. Sì, assolutamente, qui abbiamo portato prevalentemente oggettistica natalizia perché è il periodo per favorire anche i regalini di Natale, ecco, però spaziamo con oggettistica per la casa durante tutto l'anno e abbiamo oggettistica anche più primaverile con altri soggetti nelle altre stagioni. Grazie mille. E chiudiamo questo viaggio con l'atmosfera romantica dello stand del Ricamificio. Voi dove siete? Noi siamo a Forni di Sopra. Molly, sei una delle fondatrici proprio? Sono la figlia, la fondatrice sarebbe la mamma. La mamma come è venuta questa? Prima avevamo una fabbrica di occhiali, poi causa crisi abbiamo dovuto chiudere e poi ci siamo reinventati con il ricamo e adesso... Un felice esempio di riconversione, ricamo che è davvero applicate a tutto, anche con dei messaggi carini, credo a Babbo Natale, incontriamoci sotto il vischio, ma anche appunto dei messaggi d'affetto verso le persone care. Sì, si possono fare anche i ricami col nome per esteso, tipo gli asciugamani qua, questi qua. Oppure personalizzare proprio al 100% qualsiasi articolo. Ecco, voi poi spaziate anche credo un po' a tutto, a tutte quelle che possono essere le richieste, insomma si può declinare a qualsiasi cosa, dalle magliette a gadget personalizzati. Sì, e facciamo anche molte spedizioni postali, insomma. Mi incuriosiva, posso, su questi orecchini, proudly made in Carnia, cioè proprio questa... Mi faceva impazzire perché veramente è il modo, direi per me almeno, che sono anch'io carnica, per chiudere questa puntata. Grazie mille a Ricamificio, grazie a Molly e adesso con un pezzo di Carnia, ma anche con tanto Friuli Venezia Giulia qui a Milano, tocca tornare a Udine da Paolo. Vabbè, andiamo. Ci risiamo sotto il periodo di Natale sperando che Paolo sia più buono. Intanto come stai? Ma sto preparando il sacco con i regali. Ah sì? Sì. Per il 6 di gennaio? Sì, perché sai, almeno con la scopa, una bella scopa resistente, allora, perché sai, non scendo più per il cammino. Tu hai visto che sono andata a Milano? Sì. Ho portato roba per 2 settimane, quindi non ce la asciughiamo oggi, cuciniamo anche la prossima settimana, sempre con i prodotti che ho sì? raccolto. Guarda che c'è roba che suona di là, cosa hai fatto? Ma lascia che suoni, va. E ti ho portato un bel po' di cosettine e sì? poi ho pensato a qualcosina. Sì. Quindi abbiamo prodotti acqua, prodotti friulani legati al cibario, a tutto questo, a questi prodotti che valorizza l'ERSA. Certo, ecco. Tutelati anche dall'ERSA e valorizzati. Esatto. Mossi. Allora, e noi ci inventiamo qualcosina. Sì? Allora, dimmi di fare. Partiamo da, in questo caso è il pane da tramezzino, non è il classico pancarese, è quello per fare i toast. Quello da tramezzino è un pane al latte con, diciamo, senza la sua crosta, molto morbido. Guarda, questo qua. Vedi che è preciso, sì. Che Paolo, come vedete, 2 parti uguali. Vabbè, boh. Poi? Vabbè, grazie. Mi pareva che andava tagliando. Devo inventarmi qualche trucco. Allora, mettiamo? Sì. Perché a me serve il foglio unito per farlo un po' più grande. Si può fare anche di questo tronchetto, perché andiamo a fare un tronchetto. Se ne faccia uno solo. Esatto, così si tacking. Ma solo qui schiaccio? No, vai pian piano, dai una pressata, quindi si va a schiacciare il pane, in questo caso per tramezzini, essendo molto morbido. Un consiglio: usate questo perché facciamo una preparazione che alla fine è una preparazione a freddo e rimarrà sempre morbido. Se usate il pane classico da toast, dovete magari leggermente inumidirlo perché tende un po' a rompersi. Il pane da toast è adatto per essere dopo cucinato, il pane da tramezzino va bene prettamente per preparazioni a crudo. Bene. E qui ci siamo.
Fatto bene? Sì, forse dovevamo cominciare con un'altra cosa, però... Allora, già che siamo, prendi la grattugia, la ciotola. Ah, io pensavo che dovessimo solo farcire. No, eh? No, ancora grattato formaggio. Sì. Allora. Devo tenerti allenata lì a grattare. Allora, abbiamo un po' di montaggio di Visinale perché Sì? siamo anche andati qua con la latteria di Visinale, Valentino che abbiamo conosciuto in queste puntate, Valentino Pivetta e tutto Esatto. il suo staff. Tutti i suoi prodotti, perché più il tempo passa più ne inventa uno. Sempre legato ai suoi prodotti, al territorio. E quindi è sempre interessante quello che lui fa. Ma tu c'eri a Milano? Io non ti ho visto. Io ero proprio all'inizio della fiera, ho aperto... Cioè biglietteria? No, attaccavo sui manifesti. Biglietti? Cioè, già... Ma all'inizio della fiera cosa vuol dire? Appena... Perché è grande lì, cioè lì. Cioè, poi sai che c'è stato Sant'Ambrose e quindi a Milano pieno di gente, per cui una vetrina incredibile per il Friuli Venezia Giulia. È incredibile perché veramente la gente poi adesso la fiera di Milano è molto facile da arrivare. Sai che i biglietti io sono rimasto. Ti ricordi quando, no, ma tu sei giovane, c'erano quelli con i bigliettini, quelli piccoli, cose che era il signor lì che faceva la leccade e prendeva il bigliettino, dopo però te lo dava anche il bigliettino, vabbè, tralasciamo. Basta, fonde. Delle sagre ancora, qualche sagretta che ha ancora i bigliettini nei blocchetti, quelli lì. Esatto, quello che si usa la famosa sagra di Voltois, c'è la sagra di Voltois? A proposito, scusa, stavo un attimo ragionando, stavo contando le come si chiama? Le strisciole, no? Come si dice da voi? Sai quello che fai con la pialla? Il falegname? Le strisciole. No, scaglie. Scaglie, ok. Allora noi andiamo a sciogliere con un po' di latte tiepido, in questo caso il formaggio Montasio. Ma perché andiamo a fare questo? Perché voglio dare un passaggio di una crema alla fine morbida di formaggio sul pane. Quindi, che mi serve anche per attaccare un po' tutti gli ingredienti che noi andiamo a mettere. Facciamo in serie, però alla fine cosa uscirà? Un tronchetto. Un tronchetto salato. Esatto. Bella idea. E lo presenteremo sul choc. Allora, quindi il latte va a scaldarsi e le scaglie di Montasio che ha fatto la... Scusa, mi viene in mente una storia bellissima, posso raccontartela un attimo? Sì, perché ho già capito che oggi lavoro io. Perché sul choc, praticamente nel mio paese c'era una persona che chiamavano Vigli dal choc. Sai che ognuno ha il suo soprannome, no? Beh, in tutti i paesi. Era tutti Luigi e poi c'era Vigli quello, Vigli l'altro, mio nonno si chiamava Fuea, per esempio, lo chiamavano Fuea. Ah, Foglia, perché era magro. Non lo so, devo chiedere, perché forse può essere. Intanto stiamo spalmando la fonduta sul pane, meglio sta facendo Paolo. Sì. Perché si chiamava Vigli dal choc? Perché una volta aveva fatto un po' di festa, la moglie non lo voleva fare entrare in casa, lui bussava, voleva entrare, femmine, fammi entrare, niente da fare, la donna nera, cavolata. A un certo punto lui dice, se non tu mi fai entrare mi butti giù qua la schiala. Prende un choc, lo butta giù per le scale, lei allarmata dal rumore esce, lui entra in casa e la chiude fuori. Hai capito? Non so se il finale sia una leggenda metropolitana che l'ha chiuso fuori, però sta di fatto che aveva utilizzato questo stratagemma. Però bel trucchetto, Adesso... Bel trucchetto. No, io ho un amico dalle tue parti, che lui quando torna a casa tardi, però la moglie chiude a chiave, lui è davanti lì la porta di casa e dorme lì davanti. Ah, proprio? Sì. Poi magari sarà qualche bicchiere di vino in più che lo tiene in caldo. In caldo. In realtà è il contrario, sai. È il contrario. Allora, io ho spalmato, di solito faceva lei, però oggi, adesso la facciamo lavorare. Un po' di brovada. Questo è un utilizzo strano della brovada che non ho mai visto. Quindi in questo caso la brovada già cotta, prettamente un prodotto di stagione che viene usata soprattutto in periodo invernale, sì, però oggi usa le manine.
Perché ho scelto anche la brovada? Perché comunque abbiamo il formaggio che è già saporito, è gustoso di suo, grassetto di suo. Andiamo a mettere la brovada perché con questo aspetto acido va intanto a caratterizzare il tronchetto, però a pulire un po' tutto l'insieme. Qui giochiamo veramente su salato, dolce e acido. Quindi 3 componenti che accompagnano spesso la nostra cucina un po' del Friuli Venezia Giulia. Un po' strongarico. Vonde. Allora, no, dico bene, è una combinazione un po' strongarica. Adesso io metterei solo dei puntini perché alla fine secondo me deve essere un po' una sorpresa. Quindi un altro prodotto Ricordami questa cosa, quindi... sono i gambi dei fiori d'aglio che vengono sbollentati, vengono praticamente frullati con una punta di aceto, quindi anche se pensi questo è anche una cosa che ricorre spesso nella cucina friulana, il riutilizzo di tantissime cose. I fiori d'aglio, c'è l'aglio di Resia, d'accordo, è l'aglio classico, però il gambo e addirittura anche l'infiorescenza vengono recuperati per fare dei battuti, dei pesti, delle creme. Io una volta ho fatto proprio una pasta su consiglio proprio di una signora che coltiva l'aglio, sai che fanno anche la giornata della raccolta dell'aglio di Resia, insomma, tra l'altro l'avevo conosciuta proprio a Milano lei. E questa bellissima azienda su suo consiglio mi ha fatto provare questa crema per fare la pasta con 2 pomodorini, una pasta asciutta condita semplicemente con questa crema, e mi ha stupito questo, che magari uno dice ma a me l'aglio non piace, ma in realtà questo è tutto un altro sapore. No, un altro, intanto è allora un sapore dolciastro, e tanti hanno paura dell'aglio perché dicono che rimane sullo stomaco eccetera eccetera, invece in questo caso non ha questo effetto. Un'altra cosa, la dolcezza invece la dolcezza perché dalla mia presenza e qui sottolineiamo il figo moro di Caneva, quindi andiamo nel Pordenonese, un prodotto che viene raccolto in tarda estate, una parte dell'autunno, e da cosa si caratterizza? Un fico scuro che è più allungato, appuntito così la parte sopra. Sì. In questo caso una composta di figo moro, quindi andiamo a mettere, che faccia io? Anzi vai a mettere, che andiamo a mettere qualche... In proporzione, scusami, come la crema d'aglio, un po' di meno. Esatto, perché deve essere questo gioco di gusti, questa sorpresa che è in questo tronchetto. Ok. Poi andiamo a sbriciolare un po' di noci, anche per ricordare un po' il periodo, l'autunno, l'inverno, un prodotto che ricorre spesso come la frutta secca, sai, perché dopo la frutta secca sotto Natale porta fortuna anche. No, ha un significato. No, che significa abbondanza, forse relativamente abbondanza, sì. Non lo so. Io ho provato anche a cucinare molte lenticchie, sai, in periodo... Niente, ho provato anche un 10 kg di lenticchie, ma niente, l'anno dopo era sempre quello alla fine. Però illudiamoci che è bello. A mano comunque. Sì. Quindi una cosa... Basta, secondo me basta, sì, esatto. Per dare un po' spessore e andiamo ad aggiungere un altro prodotto interessante che viene dalla tua zona, il format di Frant. Allora, grattugia un po', ricordiamo format di Frant, questo agglomerato di vari formaggi che vengono recuperati con l'aggiunta di pepe o di spezie a secondo di chi lo produce. Fortunatamente è stato recuperato, riproposto. È un formaggio, diciamo, che è intenso e saporito, quindi non esageriamo con il formaggio di Frant, quindi basta. Puoi dirmelo senza fare tutti questi giri di parole. Bla bla. E andiamo a rotolare. E qui ti voglio. Sì, piano piano. Facciamo un po' di giro. Mettiamo un po' di musica. Sì, vai. Tamburi. Sì. No, ma lo recuperi dopo. Sta dicendo ai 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 perché vede che non si è attaccato bene fra un foglio e l'altro. Ma non si attacca tanto, E al massimo lo cuciremo, un po' di ago e filo. Ok. Adesso vai con la parte sotto, così, e vai un attimo a schiacciare. tutto
sommato Sì? pensavo peggio, dai, cosa dici? No, va benissimo. Perfetto. Quindi dà già l'idea di un tronchetto. Sì. Siccome io non sono mai contento... Ah, ci metti un po' della cremina. Sì, Della quindi fonduta. vai a passare, un po' a inumidire. Adesso si è un po' rappreso, però l'importante è che solo l'umido dai una passata, un po' anche lateralmente. Una spatolata. Sì. Allora, in questo caso io vado ad aggiungere, vado a rotolare la preparazione che abbiamo fatto appunto con il con il pane da tramezzino nella farina di nocciole. Però chi non ce l'ha potrebbe mettere, non so, del pangrattato, potrebbe anche abbrustolire un po' di pane per caratterizzarlo di più e passarlo in un pane che magari è stato tostato. Ecco, vedete, secondo me potrebbe essere anche brava. Ecco, vedete quello che non dovete fare? Vedete, con la cazzuola potrebbe essere che brava con i mattoni. Passami la malta. Ecco. No, perché vedo quelli che spatolano. Sì. Ah, che fanno i bolli lì. Con la crema di burro, come si chiama? Sì. Ok. Ok. Allora noi andiamo a passare, vado io a passare. Allora la parte sotto la teniamo Qui sotto. bisogna dare una cucitina però. No, non va bene perché dopo l'effetto è così. Quindi diamo quest'idea Che bello. del tronchetto. E adesso? E qua ci siamo. Quindi adesso cosa facciamo? È pronto per essere tagliato e presentato sul Senti, choc. consiglio, questa cosa qua dovrebbe tipo riposare un po' in frigo Sì. per compattarsi. Allora, noi abbiamo fatto una cosa. Mettiamo in una pellicola. prima di fare questo lavoro, la mettiamo in una pellicola, la lasciamo un po' lì così. Sì, questo puoi lasciarlo anche 2 o 3 giorni tranquillamente, si compatta e poi se tu vuoi mettere, noi non abbiamo messo, uno potrebbe mettere anche un salume, un qualcosa. Veramente. Siamo a Però direi che abbiamo dicembre. abbondato, Sì, dai, esatto. Quindi cosa hai preparato per la presentazione? Per la presentazione mettiamo sul. Choc. Senti questo? No. Se arrivi, sì. Io però ti chiederei supporto in questo caso. Allora, attenzione, battaglione. Se noi allora Tagliamo quell'estremità. tagliamo l'estremità. E quindi abbiamo questa parte arrotolata, no? Allora, cosa dici? Noi facciamo, lo vuoi? No, facciamo così. Io sai, mi piace un attimo complicarmi la vita. Per la presentazione. Che bello. Io metterei così. Poi cosa dici? Più o meno così? Un tronco. Vuoi fare proprio quell'effetto? E mettiamo le fettine? Oppure è troppo? Bravo. O è troppo? Ma mi piace. Però ci stava una un foglia. fungitopo, un qualcosa, una roba così. Aspetta, posso rubare una foglia dal tuo bonsai? Vabbè, cercin, Vabbè, dai che le mie. cercin. E allora ricapitoliamo con una nuova lavagna di Paolo Zoppolati, natalizia in rosso, lui ha sempre 1000 risorse. Quindi con 2 fette di pane per tramezzini, possibilmente uguali, 20 g di forma di Frante, 150 g di montasio, mezzo bicchiere di latte, 50 g di noci sgusciate, 20 g di figo moro, la composta, la marmellata, Sì. la confettura sarebbe più giusto Bravissima. dire. 20 g di crema di scapi d'aglio di Resia, 20 g di brovada Cotta. e 80 g di nocciole, quindi brovada già pronta. Sì. E abbiamo questo tronchetto che noi abbiamo chiamato tronchetto in fiera, fiera. un tronchetto salato, guardate Sì. che bella presentazione. Brindiamo con Birre, che sono portato da birre Milano. artigianali, prodotte in Friuli, una grande, diciamo, risorsa che grazie per il suggerimento, perché stanno nascendo tante piccole birrerie con prodotti davvero eccezionali. Hai bisogno di qualche vocale o consonante? No, stavo pensando dal vino alla birra, no, invece va a braccetto anche la birra con il vino. Acqua in bocca?
Sistemiamo qua la lavagna di cosa stai facendo? Guarda, siccome mi sono accorto, e abbiamo parlato prima, no? Che mancavano le foglie, ho disegnato anche le foglie, ti va bene? Sai, guarda che roba. Sono foglie di quella che... Di pungitopo. Non è di questa pianta, ma di pungitopo. Pungo, non sta attenta. Ma guarda che artista. Sì, guarda. Sei veramente, guarda, fantastico. Sì, soprattutto nel tuo ristorante fai così, dopo vengono, cioè, diciamo che... No, però sai, sto dicendo, tanto si può dire. Sai che adesso vanno di moda i piatti quelli di Ardesia, no? Sai, quella specie di lavagna. Infatti sto studiando una specie di, è presente la meringue dolce, invece una versione salata che la usi come gessetto che tu puoi quindi alimentare, che puoi scrivere sui piatti di Ardesia. Wow, ragazzi! Ma forse è più bello sul tronchetto, le foglie.